E' morto Barry, il gufo più amato di Central Park. La città di New York, la grande mera di Big Apple, purtroppo va a perdere uno dei suoi beniamini, ossia Barry, questo bellissimo gufo di genere femminile all'occo barrato per la precisione, diventata un'autentica star indiscussa del parco in questione, il parco più importante, di tutta la grande mera. Il gufo purtroppo si è spento in maniera tragica, in una maniera tragica infatti si è andato purtroppo a schiantare direttamente su di un furgone, mentre volava in maniera abbastanza bassa per cercare cibo alla ricerca di un pasto fresco. Tutti lo conoscevano, i new yorkesi lo consideravano una sorta di beniamino ed era veramente molto amato, nonché molto apprezzato. Tanti infatti lo ricordano con grande tristezza. Vi ringrazio per l'ascolto, vi ringrazio per la visione di questo video di oggi, cari utenti di Youtube, fatemi sapere cosa ne pensate, datemi le vostre opinioni. Barry riposi in pace e amè.